Con questo si sta facendo un po' di allenamento brevemente Dici che mi vede? Dico che è meglio che non gli spari perché sennò ti dà un cazzo lungo un chilometro Quello che pensavo anch'io, sinceramente Eh ma cos'è forte raga Non fare nulla non ti muovere Non sei invisibile! C'è cazzo ti passa davanti! Cosa stai facendo? Fatti! Ma cosa cazzo fai? Ma erano i due che lo smitragliavano dietro E lui era lì che cercava di fare cosa? Ma a me non sembra una... Cazzo tremavo tutto Tremava tutto! Era lì che cercava di sparare Spider-Man E quelli dietro che lo smitragliavano con allegria Dove c'erano le splash Ok 23 doppio triplo Lancio delle granate? Sì sì! Lanciagliele qua! Fatti! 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 Che cosa sta dicendo? Ma con che coraggio parla? Ma c'ha le orecchie che le escono dalla testa Figa! Non è bella questa Ma il fatto che sia bella non vuol dire che... Non vuol dire niente Cioè questa non è bella La sua invece sì No no Secondo me quella è bella Quella che uso io? Mh Beh ho già capito Ho capito Ho capito Allora questa non me la deve mettere Ho capito Dai andiamo con lui Almeno il piccone mi dica che sia uno decente per favore Il piccone è quello col tamburo È un casino della madonna Eccolo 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 Tua mamma Siamo là Che nonni La dedica La dedica Dedichiamo questa Questa kill che ho fatto Al signore che aveva La mamma che nell'ultimo periodo Per riuscire a riprendersi con I soldi persi Causa Perdita del lavoro Ha fatto la testimonial della cichita Andiamo? Beve Ma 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 Tira i fulmini Bellissimo Si E mi sa che quelli fanno male Ho che i fulmini che bruciano tutto Ho che i fulmini che bruciano tutto Ho che i fulmini che bruciano tutto Sono carini sono xio Wait a minute Xiu xiu Fulmini a fiato Porca porca tr***a Uno Due Za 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 razza za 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 La posizione è buona Però non ha Ho un'idea Ma questi li vedo arrabbiati Anch'io li vedo arrabbiati Xiu li faccia bruciare No Sono splash Sono splash Sono splash Maxiu No Splash Ero convinto che fossero da un'altra parte No Oh lol Oggi ho preso un quattro mi dedica una barzelletta Sì La madre del Manu va al supermercato E con il sacchetto compra cinque zucchine Va alla cassa Ne paga cinque E poi quando esce stira fuori altre due carote Dove le avrà messe? Eccolo Eccolo Tua mamma Tua nonna La sorella della nonna Di tua mamma E' proprio impossibile Entrano con mitraglie Come se fossimo burro scavato con grissini Lei scava burro con grissini? No No Si spezzano i grissini Ha ragione Mi devo fare quell'altra e non devo vedere fredda Se non ho fredda ce la faccio Si ho fredda no Ok non ho più fredda Mi serve silenzio Anche sti palleggi del cazzo Ok No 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 ho preso una bombata esagerata Buono Sono buono Sono buono Che cosa dobbiamo fare? Ma mi sei sparata da ovunque Ma che cosa devo fare? Ma che cosa devo fare? Allora Dure devi cercare di non morirmi Cosa molto importante Lei continua a suscitarsi bene Quella scena che ho appena visto è veramente pietosa Andiamo Dietro Faceva cagare il cazzo, ma se lo curi? se lo curi lo cura figa perché non schiaccia il 3 ma schiaccia lanciamole lanciamole ma cazzo ma ce va schifo meglio non fate pozza addio il testo non ce la farà il testo è proprio scarso non lo sa non ce la fa a far la detran il testo è proprio scarso lo sa non riesce a fare la detran non riesce proprio a passare i livelli allora prende solo i piselli mi ha chiamato Versace e ho detto no no non posso farlo io sono una persona bella e fine e dagli ed acqua e dagli ed punta quante buona la sarà assunta e tira lo spago e tira la sega buona sega buona sega vai oh oh eh oh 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 no la scimmia non è così la scimmia è andiamo eccolo qua bravo oxider non sbagliare troia io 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 nervosendo nervosendo cosa sono diversi del cazzo cosa sono diversi del cazzo